I nostri programmi sono così terminati, buonanotte. Non è un cavallo, è mia moglie, la voi prenditela gratis. Ho detto che non è un cavallo, è mia moglie dopo dieci anni di matrimonio. Visto come ricorda? Vai, vai, vai. Tagliamogli la strada! Mi ho suocero. Mi ho vogliato, che vuoi? No, io c'è tutta la sua famiglia. Maledetta tu, guamato, guamato, guamato di qua. Maledetta il giorno in cui ho chiesto la tua mano. Cesare, è stata una mossa, no? E vende! Buonanotte.